Salve a tutti ragazzi, sono Creepiro Benvenuti ad un'altra puntata di League of Legends Ecco Ok, ora vedo il ragazzo già Come poteva mancare un'altra puntata di League of Legends senza i pinguini Secondo me, secondo me, secondo me agli iscritti del mio canale siete mancati tantissimo Esatto, perché gli piace la mia lancia Ora non è più una lancia, è un palco Ora se vi ricordate, vabbè, sempre un uccello Sì, praticamente è un uccello, alla fine la stiamo Quindi va bene Quindi un'altra puntata con i pinguini Chi è cambiato la volta scorsa? Ah ecco, quindi dovreste presentarvi Da sinistra cortesemente Quello che non ci vede All'angolo sinistro Il monaco cieco Quella è destra, Luca Ho poca fantasia Quella è a destra Vabbè, la volta scorsa vi ricordo che c'era Non mi ricordo chi che ha fatto Ah, sono Gangplank e basta William Vabbè, era solo William Vabbè sì, secondo Volibir Beh, l'orso è incazzato l'olibir Pedobir Nome Diego Nome Diego Pantera Diego Pantera Diego Pantera? Sostituto Shinigami Sostituto Shinigami Ma la finisci in 11 secondi? Eh, 20 minuti Facciamo come abbiamo fatto prima Surrendiamo dopo 2 minuti 20 minuti e 11 secondi, ragazzi Ok E poi c'è l'ultimo Nasus Io che sono Nasus E sono Gino Gino E sei brutto E poi abbiamo l'uccello Quello più simpatico della volta scorsa Se vi ricordate Secondo me Piano piano Sebrag alias Rocco Mi ruberà la scena Piano piano Eh, sì È simpatico È simpatico come Un zanello Come un dito nel culo Come un dito nel culo Luca a te piace Quello, questo è il problema Almeno io l'ho detto Visto che siamo pre-made Che facciamo Come si usa qui? Un cazzo Madonna Io ti odio Come si usa qui? Come come si usa qui? Aspetta un attimo È la prima volta che la usa Che cazzo l'hai presa? È la prima volta che la usa Era per fare il rivenimento all'uccello Perché lui ha dovuto far trollare me Capito? Perché l'hai fatto la Luca vuoi parlare? È inutile che scrivi No, Luca scrive perché c'ha Tipo in giro, no? Luca c'ha Perché è cieco Perché gioia le cinque Ho notato che io e Rocco Siamo le uniche due donne All'interno del team Con Però io ho due animali Con due animali super dotati E un cico In realtà In realtà siete le uniche due donne E c'è solo un uomo Se ci pensi E io Ho l'uccello E infatti ho detto Due animali super dotati E un cieco Sembra quasi inizio in una barzelletta Basta il tuo uccello E io ho l'uccello Io faccio il mio ritorno viziatorio Giro attorno alla torre Gino Fino a che non mi sento male Lo sai che è a fermare Il tuo top Io Stavo girando attorno all'isine Va bene lo stesso No, no Io non ho già inglese Lo so Ma sono due che stuprano E questo Poi dopo Darius Ti pingo una cosa E dobbiamo farla Ma mai Una cosa dobbiamo farla Sono già capito Ho già capito No No, no Tu guarda Ti pingo quella cosa E quella cosa Dei ammazzarla Io che l'algo Non uso la No, no Rocco dai Ti sentite? Ormai Sì Che scherzo Terno Rocco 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 mi sbaglio Ti sentite la tua Minima Io? Ma che cazzo dici? Rocco Ma non posso fare degli insulti razzisti Perché No Perché potrebbe Abbiamo pubblico internazionale Li potrei fare Poi dovrei mettere Il bip Ti faccio fare Sei ore di lavoro Mi piace Già mi stuprono Già mi stuprono Devo usare Ghost No Ci muoio Ci muoio Ghost Salvami tu Ma perché Ma che figura Di merda Ma guarda Che bastardi Volibir E volibir Ovviamente Deve Deve scassare Gli zebbedai Con quel pool Di merda Ma che Di zebbedai Te ho farmato Un minion di Q E mi stavano stuprono Claudio Entra domi No Diego Entregliete por caccio Entregliete por caccio Rocca Entregliete por caccio Guarda guarda Che hai fatto nel primo sangue GG Mi piaciuta questa Io in tutti i video L'ho fatto sempre nel primo sangue Tra me in quello Che lo sono abbracciato Due neve Non riesco neanche a farmare Forse ci facciamo anche due E' una questione Taci Taci miserabile Taci miserabile Taci miserabile Ma se recogli Appunto devi stare zitto Perché se non finge Dipende Dipende Se mi ami Taci che sei un nabbo Taci miserabile Vabbè dopodichè metto una ward 2 E' passato il mio turno Non ti aggiungo Non ti aggiungo Non ti aggiungo Oh mio Dio brutti ricordi Oddio brutti ricordi Oddio brutti ricordi Shhh ma il Rocco fa un casinato Ora che sei a tre Attacchiamo adesso che sei a tre Voi non l'avete ancora vista Rocco Non l'avete ancora vista Devi Entro Entro Oh ma come hai fatto a mancare ? No no non potete non uccidervi Quel tizio no Fattelo tu di culo No Fattelo tu di culo per favore 10 anni però se gli esce è carino E' vero credo di falle sto Swindy man Fatico di fondo però mi ha tolto la uber No è mio Perfetto Innite Ok Posta che non fido E mi va bene Fattela E ciao Fattelo Fattela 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 Brescia Passate cazzo spiega mai ecco non sono una foto vai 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 fai se non è qui c'è ss forse la mia albero è partito la mia guarda come ci vuole il livello no porto 8 zio lei menata me l'hai proprio tirato mi lasciate voglia per il pericolo ma se mi ha fatto una cosa di me comunque qui stile ss mamma diego sei morto proprio come non mai guarda non mi ricordo ancora un giro da storia via vai via io ti ho visto morto no ma come adesso scappa di erroco scappa di via come si scappa di erro bene come si scappa di erro come come si scappa di erro io voglio dire rocco è la prima volta che la usa di errore capo di erro il progetto i tuoi scappa di erro ne uno io il video si è appoggiata non so che ci vuole a scappare di e con manca ma lì non fa manco con la parola e testa quando devo leggere ai non l'italiano così attivina che scuola l'arte finito piccolo i coloni italiani ho detto di brutto in giro l'italiano per il più per me ma lui c'era già tre esalti ma io voglio dare la schiena e la schiena voglio dire piano di euro la rocco voler troppo con gli schiena è una cosa per lui lunga non amara non amara se vuoi mi rompere in mano a questo cacca cazzo di sue in mamma mia a proposito il ma il blu non dovresti vero dovresti dare a me questo è tanto caterina è stupida no porco mamma diego se non saremmai fino a casa di gesù cristo forse oh cristo ma perchè mi metti niente no scopi da questo mi sforzo tanto no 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 si sono un idiota che non metto ma ho lasciato dai che questo sarà il primo video in cui perderemo sono pure un fail cioè ne abbiamo fatti due dai questo è il secondo no non siamo così pessimisti ce la possiamo fare ma smettete di fidare ce la facciamo pisse quello morto esatto io ce l'ho di kill mi piace io ho zero morti in compenso tu sei brutto è facile il lavoro degli add carry arrivi per prendere le botte al tank uccide e te ne vai ciao come si usa la r di queen oddio ma perché l'hai piccato quando ritorni queen mi pare che il soldo è break è il primo add carry che mi è passato davanti cavalli gli occhi valor non potremmo prendere 3 ma quel però lo sai cosa fa con la motta luca l'uca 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 fordare il ma farò se neanche se neanche se neanche non mi fu o i ma sono i dai e nato una colpa del luogo erano ma neanche un po' del luogo al campo dello sport e il che lui belgine voce scendita l'uca immaginiamo ma ti sposti Precis posti dal grab cerò porco dio le cose di rispus sono facilissimi da cosa Sarai più Ti potevo dire Volibir Volibir te lo concedevo Vatti a uccidere quello Swain Che è un morto che cammina Gino, Gino, Gino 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 Sto arrivando No quando vuoi però Che cazzo ha fatto Facciamocelo Sei un po' un bastardone Non posso gustarlo Rocco comunque con la air Balzi Le zombie sulla gente Attaccala Vieni ora cammina Ed io odio la gente nabba Che non usa il jungler E mi obbliga a stare Stare a pusciare la torre Quante lì l'hai fatto il 4? Ovviamente sì Lei non sa che ne ha fatto Oh cristo scappa Che Darius Che Darius E infatti Darius manca da mezz'ora Comunque se vi può interessare Ma da sai che manca E mo mi tower diverà tranquillamente Ti vuoi dare un morto E andate in giungla Ma non è mai tornato Darius Non è mai tornato Diceva di amarmi Ma non è mai tornato Devo usare la R per arrivare Ma la R è tipo quella in Italia E funziona ogni 2 secondi Non lo so Sai potresti anche controllare Fulldown No 140 secondi Tower dai vi amo dai Aspetta aspetta 4 secondi Vai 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 Come mi ha ucciso Quella cosa che mette lui Hai ucciso un nimi Ma quel Darius E mio Darius è burato E mio Darius è Lo diamo per te Sarecido E bot Erano 3 contro 1 Ho mancito un morto No wizard No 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 Mi dispiace se io sto a farmare Facchia Eh c'è Miss Fortune C'è Miss Fortune Trove? Là Vai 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 Ingazio Oh mio Dio Volipi Oh mio Dio Volipi Qualcuno mi aiuti Non voglio essere stuprato E l'ortopolare Arriva Arrivati Fate tutto da soli Io Io starò passivo Nella mia lane Buscio tutto Ratti Ti ho aspettato oppure No Che roba Vedi Undici a capire Mamma te Qui cazzo Ma Ho fatto la provata Ho mi cliccato Lo so Luca Tu mi sclicchi costantemente Non su Rocco Su Coso Undici a capire Ti è entrato Devo il calcio Voli Secondo me si sente una merda Un po' una merda Oh vero Volipir Oh Cristo Mid Eh scusate Corro Eh beh È colpa del Lugube Se ne è su Spusha Dato che i suoi cosi Non sono più in lane Aspetta è quello che sto facendo Mi hai fatto un cazzo E quella roba Usciamo bot Ok questo non lo dovevo fare Ma quanto cacchio caccio Mai Vai Ma secondo me Vai Pannaggia il Lugube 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 Ero andato a casa Un po' un po' di sotto la torre Andai Ai Ai Misano Bote Will always Lugube Ma che cazzo Ma com'è successo Stop è tornato solo volipir Qualcuno mi aiuti Qualcuno mi aiuti Io sono inutile Ma questi li fanno i froci 5 contro 1 Eh Mi hanno unciso 4 volte Tipo Minimo 3 contro 1 Stilando Cioè E gli entry Luca Infatti io Non posso fare kill I'm pro When I know it Aspetta che mi sparò No voglio i pire su vedete Questo fa la mia Un pro non l'ho capito Luca Se mi dè il blu La prossima volta sai che Mi sogradito Ma perchè si è preso la bozzetta Da 250 Rocco Io Perchè vuol dire Ti metti chieste per morire Ti prendi la bozza Metti che sta per morire ora Ti aggiungi un po' No torna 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 simon E' morto il Rocco E' giro il Rocco Ma che è giro Mi ha salvato Diego Ma quanto sei lato Che facciamo pushiamo Che io ti caccio 20.000 Ma ti puoi perdere Ma arriveranno da la I demaciati sono brutti Ti ti guardai vuoi io Ti guardai vuoi io Ti guardai vuoi io Ti guardai vuoi io Non ti guardai vuoi io Non ti guardai vuoi io Non ti guardai vuoi io Vai su Swain Vai su Swain Double kill Nooooooooo I want penta I want my fucking penta Penta kill No Penta cazzi Si Eh Katarina la sta eh Luca Pensavo di stessi tancando oggi Vai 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 su Miss Fortune vai Ma che vai su Miss Fortune Ce la facciamo in 30 secondi Non mi sono comprato niente Infatti ce la facciamo in veloce Però devi vedere tu Ma non ho niente Non ho una mana Non ho una mana Cavolo Guarda che cosa ho fatto Lascia perdere Ma me lascio 8 Ah mi caccia 200 di culo Vediamo Vediamo No Jesus Christ Jesus Christ I'm coming I'm coming Ciumpa da Luca Ciumpa Brutto Se avete bisogno di guardare la vittura Vino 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 Laır Vino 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 C'è Occhi nel cielo Doni una testa Ladro, al ladro Denunciatelo Denunciatelo I can, I can Gente come me Cioè, gente, ci sono animali Ma com'è che stanno passando tu? Io regolo Io regolo Ancora Il ballo più bello di League of Legends E' quello di Vodipi Ma devi stare stuprando? Lascia Ho visto quanta vita ho Non me ne ho raccolto Coming, I'm coming, I'm coming Io faccio fare kill a tutti Torna, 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 torna Darius, torna, torna Un attimo di terrore Ora si, gira Fanno la world qua, fanno la world E' da quando sono a livello 1 Che regoli in faccia alla gente L'uomo che regolava in faccia alla gente L'uomo che veniva in faccia a Catarina Oh sì, Catarina Oh Tu sei una donna Se tornava tentati Ci sarà un motivo sull'uccello Va bene, vado a guardare il drago Ci sta E gli abbastanza su Kairi Cioè, il più rompicolino della loro squadra è Tariq E il che è di volta a Tariq Eh, mannaggia la morte, ma aggina Non fattelo manco io Sono morto Quindi vado a su Miss Fortune Che cazzo? E' stato grabato da Darius Oh mio Dio, ma come che non riusciamo a cusciare? Mi sono fatto grabare con il nabbo Poi siete dei pazzi Furiosi Per te che state fucussando Tariq Porco Ma vedi che cazzo gli danno? Eh, ma il di double up te l'ha fatto Rocco sei inutile Ti giuro Sei anche questa donna Ah, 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 ah Basta, sembra che ti stai fappando Ah, sembra però, eh Ma non è che c'è sei lì, non hai mezzo, no, eh Qualcuno protegga la torretta Qualcuno protegga la torretta E Monasus ti lascia le penne Nessuno lo può negare Ah, oh mio Dio, Natus Fai, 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 fai Stiello Fai, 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 fai Fai, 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 fai Fai, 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 fai Buono Una volta era la di carry a far i danni È un po' il mane Ora sono Oredly Sin E io li faccio Che fa tons of damage Tons of damage Anche se ha la build a coreano Tons of damage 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 È brutto Citazione Prima o poi tornerò Mi comprerò con la cazza di guadalco Prima o poi tornerò Trottorino Non mi ha seguito nessuno Foditi brutto bastardo Foditi brutto bastardo Fui mu fuui mu fuui Fui No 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 Lisi No Chi fa da calma Allora Ovo di merda Perché dove pure uova ho aperto Non so Io ho sempre uova aperto Non si chiede uova aperto Quando si gioca ai video Infatti Vado Vedo Vedo Andiamo a farci il baron No Non ci riusciremo mai Oh Cristo Dio Ma se io vado divo a pushere top Ma cosa che stai arrivando A buttare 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 No Non voglio Nasus Addio Nasus Mamma mia Ma è possibile Gino No Veno male che lui è partito Quando io ho detto Facciamo il video Se io sono carico Faccio culi No ho detto si sono carico Non faccio culi C'è una bella differenza Non la guarda Per un zio Cata fregna Dove cazzo te ne vai Facciamoci due Cosa Che hai Tutto quello che hai fatto Ma non lo so C'è una guarda Ma che cazzo Non lo so Dopo lo diamo E colpa mia Non dagli verso la torre Cioè Questa l'abbiamo persa Eh vabbè E fa niente Facciamo Dai Si vince Si perde Sì ma non potete fare il schifo Capito ma che palle Per te lo fai io Disse io Disse io Dai tu sei 0-3 E quindi Vabbè Meno male che tu Vabbè Meno male che tu Io sapete che ci vuole usare Valor Come un alleato Estatucci No Io li ho usati via Non potevo fare altri No io volevo usare Valor Ma non ho capito come si usa Valor Diego che mi fa felare le skill Perché li grabba Io lo vedero qui Non fa danni Cino Fai voli perché ci muore Oddio Vabbè Vabbè Ti sfido Ti sfido Ci sfido Ci sfido Che Una mattina Chimetero Tutti Uccidete le pushate Per quelli lì Per ammazzare i match mettono quattro ore Adai Se pushassimo un pochino Perché dovemmo pushare Il mio E qualcuno dico Gino vai di backdoor Certo di backdoor Ma non possiamo già più Sono già tutti respawnati a parte Sono in 8 secondi Senza andare da soli Lo penso anch'io Anche perchè ora ho il blu Ho la R Si ma mo ci uccidono in massa Ma infatti non dobbiamo fare questa cosa Perché adesso sono tutti Secondo il tre polone è bellissimo Ma se almeno busciamo Tipo questo Dai prendo io le botte Cosa mai Il problema non è che prende le botte Via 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 Andiamoce Ora sono crashati tutti Andiamo al drago Facciamoci sto cazzo Andiamo al baron Stato stavo pensando questa cosa E ovviamente siamo divisi Di nuovo Io e Diego stavo guardando i baron L'ho detto io Un evocatore si è riconnesso Cazzo Sono cresciuti tutti veramente Oh mio dio Ora ringrazio Madonna Sono cresciuti tutti veramente Quando dico le cose io Ma perchè sei là Secondo le rete Non so perchè sei là E mi piace Andiamo da dietro Mi piace Mi piace mostrare il mio uccello Bene Sì no E' bata L'ho grappato mentre il volo Se lo stai fatte fare voi Queste cose Mi piace Mi piace Sotto c'è andato Stai vicino ai tuoi Io dico A volte sembra che il mio uccello Voglia metterci Io gli avevo dato il morso Ora Poi lui è entrato nei bus Io come il coglione Mi chiede l'uomo Ma stanno arregollando in base Tipo Non so se avete notato Sei molto simpatica Miss Fortune Lo sai A porra Mai ci andiamo Io che non capisco a cosa Se va Ma perchè ce ne andiamo dove Che No Ormai ci andiamo Ho detto Venite E pushate la torre No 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 Vabbè Vabbè Ve l'ho slowato Ve l'ho slowato Grande La cosa più fondamentale è stato lo slow Non infimiglio Vai Vai Io lo slowato A parte che se non lo pullavo io Lui come lo slowato Vabbè No no Io lo slowato prima del full ramp Allora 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 E we Non so se lo fight Non so se lo avrei preso Non so se lo avrei preso Non so se lo avreste preso voi Allora vi va a tutti Mettete gli knight No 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 Sono morto Ciao Ciao E sai che è verificato Per la piada Ciò Lo so Tranquillo Che ho mai detto questo Però così Che salvia La Darius Darius Freerunner No e mi faccio gli Switch Mi faccio gli Switch Ness Quelli là che mi tolgono Lo slow Ma si dai Mi faccio Quelli O sono raccomandati Mi sento poco pro quando Ma parò come vai Non seguirla No volevo farmare un pochino bot Ora Il team avversario ha deciso di tornare Ok Effettivamente Lo sapevo io Rocco di merda Li stiamo ownando Guarda quanti Va un pochi assist Bucchia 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 Penta, I want that fucking penta Nooo No, non puciamo qui, non puciamo qui Andiamo a mid e facciamoci pure i suoni, presto Cur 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 Arrivo Guarda quanto sono veloce Quanto di gasi eh Ma perché usi la ulti per arrivare più veloce Perché è robo Eroco potrebbe usare la ulti per Sono un cazzo di uccellaccio Potrebbe usare la ulti per Per pulirsi i denti, dannazione Esatto Come la ulti di Luke Autofarmer Autofarmer Andate via Vai uccello Vai uccello Ragazzi Baron PG8 scelgo te PG3 8 Dario Tranquillo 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 Posso sciumpare sulle madonne Ok questa non ti faccio sciumpare Questa non ti robita Io non ti faccio sciumpare Allottanatemi tutti a Catarina Secondo le rotte No non fa Non puoi sciumpare Non fa Ma che culo Che culo Che culo Che coi Che la fai Io ho paura E tu No ma stanno arrivando tutti Qua Che cazzo That's gg un po' l'anno 1 io andiamo andiamo top o mid mi sto bombicando infatti vieni qua pullalo pullalo vai tanto ci muoio Ah, ma non avevo usato l'ulti LOL Scappate, ho ucciso l'altro orso polare E ho tirato un morso all'altro orso polare E io ho morso la giolla Ehi, schifo In realtà lì era un altro dono Ma che schifo, che brutta immagine Beh, secondo me fa male Perché Guarda, Luca, che se sbatte di noi Va a far male là Madonna Allora, avete visto anche voi Cioè, io ho tirato tranquillamente Io ho visto la Cudi Luca che andava verso di qua Ho sbaglio Sì, perché Non so, non ho perché Capisco che sei cieco, però Sì, perché No, è che in realtà non lo so perché Guarda, è il mio cazzo, Minion Non ho visto che sto rilogno in secondo Vai, andai Imii, ragazzi Siamo fermi Siamo fermi Siamo fermi al Nexus Tanto Emii Andiamo Gino Ma, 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 posso salire su di te Basta, usa il posto Sali Gino Andiamo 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 Gino Dicama E luca si fa il drago no Con ricello Cristo santo facciamo aspettiamo quelli stupiamo La ultima Ho tolto mezza vita all'anti gherry e poi sono morto No mo ci terminano questi Ma è rimasto C'era Luca in base da noi a non fare un cazzo No no Luca che cazzo fai Luca torna in base Luca Sei brutto Sei brutti C'è Luca C'è Luca che c'era c'è l'isida Mo si fa stuprare Mo si fa stuprare Luca ma chi sta giocando Marco Come sta giocando Marco Eh che ne so di solito il nab è Marco Il nab è la pezza è Marco No poverino Ce lo stai smerdendo di fronte all'Italia Secondo me è Bruzi Ciao Valentino se ci seguo anche a te ciao Ciao Valentino Bruzan se ci senti Bruzan se sei brutto Se ci senti bruza un colpo Oh mio Dio questa è bruttissima Se ci senti bruza un colpo Ma diciamo che sei brutti No no vabbè ne aspettiamo Aspettiamo Luca E tu Bruxi Che c'è Uno Swain selvatico appare Non posso Rabatta Non gli stimare Non gli stimare Un Swain selvatico appare È super efficace Catarina Aspettate un attimo Qualcuno ti fa il blu per caso Io mi faccio il rosso Io me lo faccio il blu Io mi faccio il barone da solo Vado a farmelo da solo vai Sto l'ho detto Certo volte di non disturbarmi Mentre sono con l'aspirapolger Lo E tua padre che secondo me è molto perplessa È una cosa personale O no Perché non ci facciamo il barone? No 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 C'è il motto contro il barone Mannai al rock Mannai ai defa È una cosa personale Quanto ti è cacciato Oh mio Dio Tu con lo smite Vedi qua Dai sì Mannaco cieco Eh ma Voliby sta arrivando E stanno arrivando tutti quanti Non lo facciamo Io scapperebbe Scopriamo C'è l'aspetta Aspetta Allora busciamo top Eh lo sapevo che ricco è bastardo Andatene Andiamocene Away from here Mamma quanto è bello Nasus con la share Rocco ma Recolla è muoiti Volevo soldi per rire Però non spetti di trollare Cristo basta Ah stai trollando Ora però Stiamo giocando Ma io non sto trollando E allora sei davvero il giocatore più scarso delle U.S. Ma dai Delle U.S. E solo che Giro In sta località Mi sento Un po' Sei brutto Diego Prendevi tipo hash Che una mano Una mano Qui ci fanno Arrivare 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 No no Aspetta Gli altri no Ma perché non c'è mai Luca Quando ti chiamo Ma perché io mi suicido e voi non mi date una mano Sway ne ho sventato E basta Uccidete quella merda di misforzo E stai zitto bastardo Ehi Quando mi rompono il cazzo Uso il morso Io non lo uso mai il morso Che palle però Perché fai data della cazzo Non dobbiamo fessarmi Sai Luca Non è che No no fai tanto loro Infatti Non è che possiamo dirgli No fermi No fermi Dovremmo aspettare lui Aspettate che Lisin è invalido No Aspettate che Lisin sta facendo Il pedicchio Li reportiamo per poca sportività Perché non aspetta Lisin Fa chi è Ma li reportiamo tutti alla fine Così ci facciamo vedere Sì dai Pezzi di bastardi Sì dai E addio Lisin Ciao Lisin Ciao Lisin è stato bello Se riesce a scappare Non ci riuscirà mai Ora scappa di un po' Vai Voliper Vai Voliper E vi humilia Ora scappa di un po' Ma che cazzo Dario si ha fatto come i bot E' tornato indietro Aspettate Ha visto l'orso volare bravo Sì ma Poteva farsi Ha visto Bruzan No vai via Vai via Nasus Vai via Nasus ti faccio vedere le tette Se non vai via Eh cioè allora Ma io scapperò via Vai via No Ho stato pure l'acqua Gino Ma cosa sei io Sei io Sei io Eh Come scusa Oltre la tua build Completamente la cazzo di cane Quante hai fermato di Q Mi date il Lo so Vabbè da fan Poco però Perché non ho farmato Sai Sei sfido Cioè ho farmato No veramente Venite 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 Sai cosa mi stavo chiedendo Finiamo Se io Non è che si sta facendo il Baron Qualcuno vada a cercare il Baron Non c'è nessuno Non c'è nessuno Per sicurare Ora sul crash di tutti Guardare se l'ultimo Non c'è di tutto C'è voli via C'è voli via Tutti tranne voli via Bene Ok Devi guardare No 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 Fatto una cagata Fatto una cagata No Andate via Andate via Andate via Andate via Voli via Andate via Pensavo stessimo Faitando Io ero Ero già Aspetta Ma hanno ammazzato Valor Non me Perché te lo porto anch'io Che sei un idiota Ma che cazzo dici No Non possiamo Perché non la devo Sulla gara Oh cristo santo Fate via No No Vai via Vai via Vattene Vattene No Perché Volevo Trovarlo Devi resistere 20 secondi È difficile Questo è GG Questo è GG Per davvero Rocko Trolla Non c'entro un cazzo io Ma no Non c'entro un cazzo Dai dai resisti Resisti Colpici È morto Rocco Rocco Vola sulle ali Del vento Rocco Troppo tardi Ok Ok ragazzi Questa partita Ha fatto cacare Ha fatto abbastanza cacare Cioè non è stata Non è stata bruttissima Perché non giocavo io Alla fine li riportiamo tutti quanti Però va bene Dai Comunque ragazzi Ringrazio i ragazzi Del mio canale Per aver visto questo video Sono sicuro che si sono divertiti Con noi Anche se abbiamo perso È stata bella Dai Non la metto Non la metto Ragazzi mi raccomando Mettete un mi piace Iscrivetevi al canale Se volete Vedere i video Di pazzi Che giocano League of Legends Io vi dico Stay creepy E ci vediamo Alla prossima puntata Saluto generale Stay creepy E certamente Ciao Ciao Ne wizard Dessama Ah mi stopra Ah!